Musica Questi territori sono ricchi d'acqua. In questa valle infatti nascono le sorgenti del fiume Peschiera, un piccolo affluente del Belino. Grazie all'acquedotto, costruito nei primi anni del Novecento, le limpide acque di questo fiume riforniscono la città di Roma. È uno dei sistemi artificiali di conduttura idrica più grandi al mondo, lungo fino a 130 km. Il complesso sistema è quasi completamente sotterraneo e si integra perfettamente con l'ambiente, preservando il paesaggio incontaminato di questi territori. In tal modo, i fiumi Peschiera e Belino fluiscono nei loro letti, come se l'uomo non fosse mai intervenuto per attingere da questa preziosa risorsa che la natura gli ha donato. Musica Musica Per un tratto i due fiumi scorrono paralleli, in un'area che sembra dimenticata dall'uomo, dove ci si sente in simbiosi con la natura, per poi incontrarsi e proseguire il loro cammino insieme, fino a precipitare nel fiume nera, formando la spettacolare cascata delle marmore. Musica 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 Musica